Buongiorno, sono Rino Vallone. Una comunicazione sul bene e il male, sulla dualità. Tutto dipende dal piano su quale guardiamo le cose. Allora, sul piano fisico c'è dualità. Abbiamo maschile e femminile, abbiamo il freddo e il caldo, abbiamo tutte queste cose. Sul piano psichico c'è dualità. Abbiamo il sentimento, il pensiero, ogni sentimento può farci sentire bene o sentire male, ci sono i pensieri di illuminazione, l'ispirazione che ci arriva, o al contrario il mal di testa perché non troviamo una soluzione a una difficoltà. Perciò questo sono i piani in quali, se partiamo di questo piano, possiamo vedere tutto come duale. C'è un altro piano in quale, e questo piano, diciamo, la visione occidentale è molto duale, mentre la visione orientale è unitaria, e nella visione orientale ci dicono, e perciò una visione superiore al piano fisico, al piano psichico, che tutto è uno, e non esiste assolutamente la dualità. Perciò il freddo è unicamente un livello della temperatura che va dal più freddo al più caldo, ma è sempre temperatura. Le tenebre sono un livello della luce. La luce ha tanti livelli che va all'infinitamente scuro, dall'infinitamente scuro a un livello di luce che non possiamo sopportare e che se lo vediamo apparire ci rende cieco. Perciò anche che cosa è veramente la luce? È quella che vediamo o quella che non vediamo? E può darsi che in tutto lo spettro gigantissimo di questa luce universale, immaginate che è la notte, quando apparentemente fa buio, che ci arriva la luce delle stelle che arriva dallo spazio infinito, che arriva fino a noi. E tutto questo è per dimostrare che appunto la visione che abbiamo dell'oscurità e della luce è completamente ridotto a niente, perché è quando c'è più notte che c'è più luce. Perciò che in questa visione unitaria non esiste il bene e il male, esistono solo delle situazioni da gestire. Il male è una forza contraria a quella che stai seguendo. Per esempio, se vuoi andare da un luogo a un altro, c'è una strada e per esempio questa strada tu vai in una direzione e nella direzione opposta vanno altre macchine e non puoi dire che è il male, ma diventa il male se tu diciamo vai colpire la macchina che viene nell'altra direzione o viceversa. Là diventa il male. Perciò il male è un bene che uno non sa gestire. E allora la domanda fondamentale è come arrivare a gestire le forze opposte, perché se le sappiamo gestire non è più il male, al contrario diventa un'opportunità di capire a che punto hai delle possibilità straordinarie in te. Allora, riguardando questo punto, possiamo fare riferenza
occultamente alle forze tenebrose, con due fonti sataniche o luciferiche, sataniche che Rudolf Steiner ha chiamato Ahriman e luciferiche, che sono due funzioni diverse. Le forze ahrimaniane o sataniche hanno per scopo di imprigionare l'essere umano nella materia, mentre le forze luciferiche hanno per scopo di togliere l'essere umano della realtà terrestre, di mantenere nell'illusione della vita, e perciò che i paradisi artificiali, tutte le droghe sono controllate, diciamo, con queste forze luciferiche, mentre per esempio Ahriman o le forze sataniche, loro si manifestano attraverso più l'alcol, e perché fa perdere, perché questo, diciamo, condensa l'energia e si materializza completamente l'essere. In ogni modo, vedete che queste due forze funzionano sulla paura, sull'illusione e ciò che agisce per allontanare l'essere umano della sua felicità. Perché paradossalmente più una persona sta male, più è controllabile. E allora si va a proporre per esempio lo sport di massa, è un modo per fare che la gente dà agli altri il controllo della sua felicità. Perciò vanno a sostenere una squadra, se la squadra vince sono contenti, se la squadra perde sono distrutti. È allucinante. E dare il suo potere agli altri. E questo, se volete, tutta la strategia di queste forze è di fare che l'essere umano rinuncia al suo potere. E capite che questo fa parte del libero arbitrio. La gente può perfettamente decidere di rinunciare al suo potere e darlo a qualcun altro, ma in questo caso tu dai a queste forze la capacità di alimentarsi della tua energia. E più sei vuotato della tua energia, più sei stanco, più perdi la tua luce e più diventa schiavo di un mare di cose. La droga è una schiavitudine e la gente ha dato il suo potere a queste forze, ma non è né bene né male, perché non esisterebbe il libero arbitrio se, capite, tutto è assolutamente perfetto. E Dio fa l'esperienza di tutte le probabilità che ha messo nella sua creazione. E ognuno di noi è un protagonista di questo gioco straordinario delle probabilità che sono depositate da Dio stesso nella sua creazione, ma che sono delle probabilità, delle potenzialità, ma che c'è bisogno che questo gioco sia giocato per fare che Dio verifica le possibilità della sua propria creazione. E allora a tutti i livelli ci sono Dio manda una parte di se stesso
giocare tale o tale ruolo per permettere che tutte le possibilità o probabilità depositate nel grande gioco dell'universo, della creazione, siano manifestate. E allora ognuno sceglie il suo cammino. Puoi scegliere il cammino diciamo della dipendenza all'oscurità o il cammino diciamo della fusione progressiva con la luce dell'universo che ti permette progressivamente di esprimere tutte le possibilità depositate nell'integralità dell'universo. E lo troviamo molto bene, per esempio, nella rivoluzione luciferica, davanti a chi si oppone Michael, chi è Michael Lucifero, il grande portatore della luce, a un momento decide di non più alimentarsi della luce divina e perciò di trovare in se stesso la forza. Non è né bene né male. Qual è la forza che c'è dentro di me? Il problema è che va a cercare a esprimere questa forza dell'universo senza togliendosi dell'universo stesso. E allora dovrà prendere le sue forze dagli altri. Perché non c'è altra possibilità. Non c'è uno dei piani che nessuno è integralmente autonomo in questo gioco. Perciò tutto, assolutamente tutto, ha bisogno di carburante. E il carburante è esclusivamente la luce, non c'è altro. E il fissatore della luce nell'organismo è l'amore. Perciò solo se c'è l'amore, la luce viene a abitare in te. E perciò che il problema delle forze nere è che sono sempre alla ricerca di rubare la luce degli altri e che devono moltiplicare tutte le strategie perché visto che non hanno l'amore, questa forza non è permanente, sono nell'impermanenza totale e giocano il loro ruolo. E allora e l'altro ruolo implica assolutamente di alimentarsi della luce dell'universo. È un altro cammino, è un altro con dei risultati assolutamente straordinari, perché progressivamente uno diventa il tutto. E capite che quando uno diventa il tutto, progressivamente il prezzo da pagare è di lasciare il suo ego. Mentre chi lavora per se stesso, per esprimere, per dimostrare quanto è grande, quanto è potente, quanto è capace, è un cammino totalmente dove va a rinforzare tutto il tempo l'ego. Perciò un cammino, il rinforzamento all'infinito dell'ego, che più si rinforza, più è rigido e più fa perdere la gioia alla persona, e l'altro cammino si apre, si purifica, abbandona l'ego progressivamente si dissolve e si mette al servizio, perciò che avete Michael che sta controllando il dragone sotto il suo piede. Il dragone è l'ego, unicamente, con le sue varie espressioni, su quale non c'è bisogno, sarebbe troppo lungo, ma perciò l'ego diventa l'instrumento, il servitore
diciamo, dell'essere, dell'incamminazione dell'ego verso la fusione con il tutto, e allora chiaramente che più uno si unisce con il tutto, più va a manifestare una capacità di amore straordinario, perché matematicamente questa fusione con il tutto è un'espansione della coscienza che porta sempre più amore. E allora assolutamente è un altro tipo di esperienza, ma siamo liberi di andare sul cammino che uno vuole. Ma questo cammino veramente di identificazione con il tutto è una meraviglia, di una bellezza infinita, perché è pura magia, è rivelazione permanente, è creatività, è espressione, e là veramente non immaginiamo a che punto abbiamo dentro di noi delle possibilità infinite, ma queste possibilità infinite vengono rivelate dalla possibilità che abbiamo di collegarci con l'infinito. Più siamo collegati con l'infinito, più l'infinito ci rivela noi stessi. E questa rivelazione si fa anche concretamente con delle cose concrete terrene. È benissimo. Yep.